10 5 4 3 2 1 Vai! 100 Alla zebra destra 5 50 Alla zebra imposta destra 3 Apre Apre 50 A destra 5 Stringi Imposta a sinistra 4 Piena 80 Tornante a sinistro Stringi Tornante a sinistro Stringi 50 Accendo destro Subito destra 6 Imposta a sinistra 5 80 Zebra Molta attenzione Sinistra 3 Diventa 2 Tarda Stringi Subito Tornante a destra Apre Per imposta Il destro 4 Per sinistra 6 Ci può guidare così 50 Alla zebra destra 4 Stringi 80 Al cartello imposta Il sinistra 3 Per accenno destro sfiora Calmo Sinistra 3 Per accenno destro sfiora Calmo Per sinistra 5 250 Alla zebra imposta Il destro 4 Stringi Show Molta attenzione Tornante a sinistro Show Il destro 4 Stringi Show Molta attenzione Tornante a sinistro Show 100 Sinistra 6 100 Alla zebra destra Tornante a destra Apre Per sinistra 6 Sinistra 6 100 Alla zebra destra 3 Tarda 50 Tornante a sinistro Apre Per destra 4 No Destra 4 No 100 Sinistra 6 Alla zebra 5 Scende 150 Zebra destra 4 Diventa 3 Tieni Destra 4 Diventa 3 Tieni In sinistra 3 50 Al cartello Tornante destro Cartello tornante destro Non è che è quasi finita 200 Vai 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 200 200 Stop sinistra 4 Stop sinistra 4